Ciao, sono Rebecca, ho 19 anni e interpreto la Volpe. Ciao, sono Carlotta, ho 18 anni e interpreto la parte del piccolo principe. Buongiorno. Buongiorno. Sono qui, sotto al melo. Chi sei? Sei molto carino. Sono una volpe. Vieni a giocare con me. Sono così triste. Non posso giocare con te. Non sono addomesticata. Ah, scusa. Che cosa vuol dire addomesticare? Non sei di queste parti, tu. Che cosa cerchi? Cerco gli uomini. Che cosa vuol dire addomesticare? Gli uomini cacciano e hanno dei fucili. È molto noioso, allevano anche delle galline. È il loro solo interesse. Tu cerchi delle galline? No, cerco amici. Che cosa vuol dire addomesticare? È una cosa da molto tempo dimenticata. Vuol dire creare dei legami. Creare dei legami? Certo. Tu, fino ad ora, per me, non sei altro che un ragazzino uguale a 100.000 ragazzini. E non ho bisogno di te, e neppure tu hai bisogno di me. Io non sono per te che una volpe uguale a 100.000 volpi. Ma se tu mi addomestichi, noi avremo bisogno l'uno dell'altro. Tu sarai per me unico al mondo, e io sarò per te unica al mondo. Comincio a capire. C'è un fiore. Credo che mi abbia addomesticato. È possibile, capita di tutto sulla terra. Non è sulla Terra. Su un altro pianeta? Sì. Ci sono dei cacciatori su questo pianeta? No. Questo mi interessa. E delle galline? No. Non c'è niente di perfetto. La mia vita è monotona. Io do la caccia alle galline e gli uomini danno la caccia a me. Tutte le galline si assomigliano e tutti gli uomini si assomigliano. E io mi annoio perciò. Ma se tu mi addomestichi, la mia vita sarà come illuminata. Conoscerò un rumore di passi che sarà diverso da tutti gli altri. Gli altri passi mi fanno nascondere sottoterra. Il tuo, invece, mi farà uscire dalla tana, come una musica. E poi, guarda, vedi laggiù in fondo, dei campi di grano? Io non mangio pane e grano, per me è inutile. I campi di grano non mi ricordano nulla. E questo è triste. Ma tu hai dei capelli color dell'oro. Allora sarà meraviglioso quando mi avrai domesticato. Il grano, che è dorato, mi farà pensare a te e a me il rumore del...